Siamo su YouTube, allora si dice la sera dell'ultimo dell'anno Per il primo è pronto dai, per il pranzo del primo è pronto Domattina verso le 10 ci si sveglia, mi si dà l'ultima cocatella e per l'una penso si mangia domani Per l'una all'una Mi salda bene un po' in alto suizio Putta in alto fuoco